Oh Ancora te batman dove sono Che succede? Che domanda? Devo dirglielo? Oh, ha un'aria così confusa Forse dovrei proprio Beh, è semplice Ti ho messo in testa una piccola minuscola idea Una specie di suggestione ipnotica a distanza È tutto molto complicato, non credo che capiresti Ma come vedi, ha funzionato Ora sei mio, sei mio e Strange non può farci nulla Non vuoi bere il tuo tè? È un tè speciale Il mio tè speciale La mia specialità Vai all'inferno, Gervis In poche parole Ti ho fatto vedere ciò che più desideravi Cos'è? Dimmi, dimmi, dimmi Sei così prevedibile, proprio come Alice Non fai mai quello che voglio Senza una dose spropositata di controlli psicoattivi Beh, se questo è quel che serve Meno male che tu li hai già presi Basta solo il tocco finale Un nuovo cappello speciale Solo per te Ora sei il mio soldatino, Batman Farai tutto quel che ti dico Farai tutto quel che voglio No, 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 no Non è giusto Non puoi farmi questo Alice arriverà presto, Batman Non vuoi perdertela adesso, vero? Devi avventarti Prima che arrivi Alice La tua mente ora mi appartiene Lascia svanire le tue tre occupazioni Smetti di resistere Immagina di cadere Ma nick Grazie a tutti